Dobbiamo parlare. Ti avevo chiesto di starmi alla larga. E poi di cosa dovremmo parlare? Di quello che è successo ieri. Non è successo niente ieri. E non mi toccare! Non sono venuto per litigare. Ho solo bisogno di parlarti, Abby. Vuoi? No. Non ho nulla di cui parlare con te. E ho molto da fare. Ignorarmi o provare a convincere te stessa che tra di noi non è accaduto niente non servirà a cancellare quel che è successo. Non vuoi parlare di noi? Va bene, ma spiegami almeno come pensi di poter trascorrere il resto dei tuoi giorni accanto a un uomo che hai tradito ancor prima di sposare. Che cosa vuoi da me? Non credi di avermi già complicato abbastanza la vita? Non ti è bastato usarmi un'altra volta? Sai bene che non ti ho mai usato. Non cercare di scaricare su di me il tuo senso di colpa. Hai un bel coraggio! Mi sei saltato addosso come un animale e dovrei anche sentirmi in colpa! Smettila, Abby! Nemmeno tu credi a quello che stai dicendo! Se non volevi venire a letto con me, te ne potevi andare quando ne hai avuto la possibilità! E no! Non mi farei passare per quella che ti si è infilata nel letto come una puttana! Tu mi hai... costretto! Avresti davvero il coraggio di accusarmi di una cosa tanto grave? Pur di non ammettere che era quello che volevi anche tu! Perché, se non ricordo male, sei stata tu a slacciarmi i pantaloni. Quanto credi ci metterei a farti aprire le gambe un'altra volta, eh? Non è per questo che mi stai tenendo tanto distante. Perché sai bene che mi basterebbe sfiorarti per farti dimenticare di Steve e di tutto il resto. Vuoi che te ne dia una dimostrazione, Abby? Potrei fare l'amore con te qui, ora. Magari su quella poltrona o sul tavolo tra tutte quelle stoffe, davanti al tuo abito da sposa. O preferisci il letto nell'altra stanza? Quello che è successo ieri è stato uno sbaglio. Una cosa che non si ripeterà mai più. Ne sei così sicura? Forse cambierai idea. Dopo aver passato un paio di notti accanto ad un uomo di cui non ti importa niente. Basta! Non voglio più ascoltare una sola delle tue parole. Voglio solo che te ne vada e mi lasci in pace. La verità fa male, vero? Perché sappiamo entrambi che sposare Steve non è ciò che vuoi. Forse puoi cercare di ingannare te stessa, o magari il tuo futuro marito presentandoti all'altare vestita di bianco come una vergine. Ma non puoi ingannare.